Eccoci qua, cari amici appassionati di auto storiche, ma soprattutto appassionati di vecchie Fiat. Sono qua in compagnia del bravissimo e giovanissimo Giordano e adesso vi do così una traccia di sfumatura. Guardate un po' cosa andremo a presentare. Eccolo qua, vai lì Giordano che mi fai un saluto. Eccolo qua il bravissimo Giordano. E caro Giordano, presentiamo la tua Fiat 850 Coupé prima serie del 1965. Del 1965, eccoci qua, appassionati di auto storiche. Vieni qua con me Giordano, tanto la inquadro. E niente, praticamente dimmi un po' così, come mai ti è venuta voglia di prendere quest'auto? Ho sempre avuto la passione delle macchine d'epoca e un anno fa ho avuto la fortuna di trovare questo esemplare. Questo esemplare, ti piaceva questo esemplare? Sì, o ti è piaciuto? Questo modello. Eccolo qua, guardate qua ragazzi, appassionati di vecchie Fiat, una prima serie bellissima, anche un bel conservato, bel colore anche, a me piace molto. Eccola qua, quanti chilometri ha? 37.000, ma sicuramente ha già fatto il giro dei 100. I suoi cerchi erano così del tempo o questi sono un po' più personali? Un optional, diciamo. In origine usciva con dei cerchi in ferro con la copertura. Sì, è un optional che è esatto, ma un optional del tempo? Si usava a montare questi cerchi così. Commodore, sono da 13 in lega. Eccoci qua, cari amici, guardate un po', l'auto l'hai trovata già veramente in ottimo stato, insomma. Sì, l'ho solo dato una pulita, ma per il resto. Guardate ragazzi, guardate un po' qua, che interni pazzeschi. Proprio veramente fatto bene anche il cruscotto. Adesso ve lo faccio vedere, eccolo qua, ecco qua, bravissimo Giordano. Adesso poi ci farai vedere anche il motore, guardate qua, trazione chiaramente posteriore. Io sono un amante di questo dettaglio, i fari tondi dell'850, sempre stato un amante, ma a vederlo così sembra nuovo. Sì, no? gli ho dato una rinfrescatina al nono motore, veramente non si presentava così, diciamo. Sembra uscito di fabbrica qua, L'hai usata parecchie volte adesso, ti piace guidarsi? Ho fatto un po' di chilometri, la uso diciamo solo. Chiaro, per queste manifestazioni, certo. Fai piccoli giretti. Come ti sembra la guida? È molto bella perché avendo anche la trazione posteriore è una macchina molto sportiva. In teoria con questa macchina quando passi dovrebbero insomma, girarsi tutti, vero? Eccoci qua, cari amici, adesso bravissimo Giordano ci fai sentire così il sound e così insomma facciamo onore a questo ragazzo giovane. Quanti anni hai? 21. 21, perché non ce ne sono tanti ragazzi, vero? Ecco qua, uno spettacolo. E niente, ti dicevo appunto che non ci sono tanti ragazzi, tu sei un'eccezione. Eccoci qua passa, spero che non vengano a prendere me, che passa il pazzo, no dai. Ecco qua, dai Giordano, facci qualche manovra intanto, dai qua. L'ambulanza, guarda, vabbè che anch'io sono da camicia di forza ogni tanto, però. Ecco, vai qua, poi guardate là, vicino alla cantina, poi con quei silox lì. Vieni, guardate qua che spettacolo. Eccoci qua, appassionati, ecco qua. Eccoci qua, vieni un po'. Perché insomma, ecco qua. Insomma, bellissima Fiat 850, un prima serie qua del bravissimo Giordano, 21 anni, più che fargli i complimenti. Grazie, ecco qua, vai piano. Bravissimo. Ecco qua, perché mi piace un po' inquadrarla con quella paesaggistica lì, che non è da tutti. Bravissimo Giordano, ti faccio i miei complimenti, come dicevo. Ma i tuoi amici cosa ti hanno detto? Vogliono la potenza o... Ma allora magari tanti sono più legati alle macchine moderne, ai plasticoni. Ai plasticoni, come dico io, perché vogliono la potenza forse. Insomma, anche questo con 50 cavalli ti diverti, insomma l'importante è quello, ragazzi. Guarda qua caro Max, caro Antonio, tutti gli amici del canale, Demis, tutti gli amanti delle Fiat, Renato Bettini.
è veramente bella, poi un bel colore. Qual è il dettaglio che ti piace di più di questa? Secondo me da dietro questa linea che scende. Ti piace questa linea qua, è il dietro qua, così ve la faccio scorrere. Questo è un po' il gusto di Giordano, ragazzo giovane, macchina targata a Venezia, bravissimo Giordano, vai lì, fammi un saluto. Cosa diciamo ai ragazzi giovani? Crediamoci. Anche le macchine di una volta, diciamo che sono veramente dei pezzi di storia del nostro paese. Bravissimo, grazie Giordano. Grazie Ti mille. lascio andare, così Ciao. vai a Follina? Sì, dai, dopo. Ecco, ciao carissimo, spettacolo, ciao a tutti, viva l'850 Coupé di Giordano. Saluto Alessia, Daniela, Giovanna del Veneto, Lucia e tutti quanti, dai, Maurizio Brancato, eccetera eccetera, Lorenzo e quello di Imola, eccetera eccetera. Ciao a tutti, spettacolo, Veneto selvaggio, ciao Dino.